Alleluia! Siamo qui nell'estate di Sicilia, di Catania, di Sicilia. Alleluia! A predicare il glorioso Vangelo per la salvezza di chiunque crede. Alleluia! Con Stefano e tutti i miei fratelli a predicare il glorioso Vangelo. Alleluia! Noi annunciamo la sua parola in ogni angolo di strada. C'è anche Attilio qui. Amén! Dio benedica anche i fratelli di Catania! Alleluia! Attilio, alleluia! Padrello Gianni di Napoli, alleluia! Cristo vive! Città di Catania, Cristo vive! Amén! Amén! La buona notizia in questa strada, Gesù è fatto per i peccati! Città di Catania, Gesù è vivente! Abbiate fede, perché la vostra speranza è in Gesù, è in Gesù non è l'amorità! Siamo lo parlando di una bellezza, signora! Non aspettarti niente da un uomo, l'unico che può donarti la vita eterna! La salvezza si chiama Gesù! Amén! Gesù, credi nel Signore e tu vivi e sarai salvato pure la tua famiglia! Amén! Credi! Credi in Gesù! Dio ti benedica! Gesù è vivente! Gesù è vivente! Io voglio... Credi nel Signore e tu vivi! Cristo vive! Abbiate fede! Abbiate fede nel figlio di Dio! Amén! Chi sta per ritornare? Gesù è vivente! Alleluia! Shara Makai! Gesù è vivente! Orra Maketa la Rabata la Shaya! Alleluia! La verità è nella scrittura! Amén! Gesù ha detto! Alleluia! Quando scendete la verità! Alleluia! Gloria! Credi in Gesù! La verità è la verità! Dacci un palantino! Vieni qua! Abbiate fede! Dai un palantotto! Il tempo è vicino! Esattamente! Il tempo è vicino! Gesù ritorna! Gesù sta per ritornare! Città di Catania! Chi ha orecci da udire oda! Amén! Chi ha orecci da udire oda! Gesù Cristo ritorna!